Lutto nel cinema per la scomparsa di Melissa Yandel-Smith, è morta in silenzio il 7 settembre 2021 nella sua casa di San Francisco, circondata da marito, figlio, fratello e amici. Si legge nel Necrologio, pubblicato sul New York Times. L'annuncio è arrivato a ben un mese dalla scomparsa avvenuta a causa di un tumore al colon. Era molto amica dell'attrice McDormand, che ha vinto quattro volte l'Oscar, di cui uno come migliore attrice per Nomadland, dove la Smith è apparsa in alcune scene importanti nel ruolo di Dolly, la sorella di Fern.